Con le braccia stese, stese davanti a te, stese davanti a te Voglio fare questo alzato, mettile basso, fai un numero di posto, mettile da sotto la legge per un po' attaccare Grazie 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 Dario C'è capitolo Avanza, avanza Mio Da esta, la resta Andiamo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti